Molli dai usciamo dai, dai usciamo Molli. Dai Molli, dai usciamo dai vieni dai su. Dai Molli. Usciamo, dai, vieni, dai che andiamo, dai molli, dai, usciamo, dai molli, dai, vieni, dai, su, dai molli, usciamo, dai, usciamo, dai, su, dai molli, dai, vieni, arturo smettila, dai, andiamo, su molli, dai, forte, molli, usciamo. Dai, su molli, andiamo, forza, dai, dai molli, dai, forza, usciamo, su, dai, vieni molli, dai, dai, usciamo, vieni molli, dai, usciamo, dai, vieni molli, dai, usciamo, dai, vieni molli, dai, cosa vuoi? c'è l'1b quindi diamo uno sguardo anche alla gazzetta dello sport e poi magari a vedere